Barattolo di Nutella comprato ieri è già finito raga, non rimpiango nulla Non mi vendono i cornetti buoni, risolvo amore Dio Ah, l'inconfondibile odore del finto Lo volevo scaldare ma mi sa che pure no, no, no Passiamo subito le maniere forti Non fatelo a casa bambini Niente di zucchero a velo perché la Nutella è già disgustosamente dolce E andate tutti a cagare Che bravo lavoro Ha fatto bene non scaldarlo, così, proprio al naturale Mmm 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 Ecco, così, minimo così, deve essere minimo Baristi, tirchi Quindi riempiono i cornetti Siate maledetti Mmm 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 Mmm